Stare dalla parte giusta significa stare dalla parte della legalità. Stare dalla parte giusta significa stare dalla parte della giustizia. Per questo stiamo con Di Matteo. Io sto con Di Matteo. Noi siamo con Di Matteo. Siamo con Di Matteo. Io sto con Di Matteo. Io sto con Di Matteo. Io sto con Di Matteo. Sto con Di Matteo perché la mafia è una montagna di pietro. Io sto con Di Matteo. Noi siamo con Di Matteo. Noi siamo con Di Matteo. Io sto con Di Matteo. Io sto con Di Matteo. Io sto con Di Matteo, perché l'esempio di gente come Di Matteo mi ha portato a scegliere la via della legalità. Io sto con Di Matteo, noi stiamo con Di Matteo, noi stiamo con Di Matteo, io sto con Di Matteo e con tutti i magistrati che in questa terra si battono per l'affermazione della verità e della giustizia. Io sto con Di Matteo, io sto con Di Matteo, noi stiamo con Di Matteo, noi stiamo con Di Matteo, io sto con Nino Di Matteo, perché Nino Di Matteo è un giurista fine, un sostenitore della legalità, spero che con la sua azione contribuisca a liberare la Sicilia dalla mafia. Io sto con Di Matteo, io sto con Di Matteo.